10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 150 anche più! Sinistra, 2, stretta, in, destra, 2, fidati! Sinistra, 2, meno, no, gira! Destra, 6, all'albero, chiude, tieni giù! 70, destra, 1, sale! 30, sinistra, 2, per sinistra, 5, tieni corda! Destra, 4, occhio dopo la sinistra, 6, brutta! A fine muro, chiude! E poi, occhio alla destra, 2, no, corta, brutta! Per sinistra, 2, corta! 50, sinistra, 2, corta! Aspetta poco, destra, 3, buona! 30, sinistri! E fai attenzione, subitissimo, al ride, 2, diventa sinistra, 3, corta! Vai, vai! Destra, 6, in, sinistra, no! Per, destra, 5, 50! Sinistra, 3, in, destra, 6! E fai molta attenzione, sinistra, 2! Subito, destra, sconnessa! Per, destra, 5! E, sinistra, destra, 100! Al pivio, sinistra, 1, secca! 200! Destra, 6, agli alberoni! 70! Al pivio, destra, 2, meno! 100! In fondo, stai a destra, stacca sul tosso, per la sinistra, 1! 30! Destra, piena! 200 tra le case! E poi, sinistra, 6, 100! Fren al tosso, allunga la staccata, per la sinistra, 3! In, destra, 3 più, più! 30! Destra, 3, meno! Gira, 100! Al chiesino, sinistra, 4, meno! Al pivio, vai a sinistra e salta! E frena! La sinistra, 2 più, chiude! Condosso! 50! Rotti! Destra, piena! 100! E poi, occhio, eh! Sinistra, 4, meno, meno! Con terra! Sporca! 30! Destra, 1! E sinistra, sporca! 40! Sinistra, 2, rotta! Per! Sinistra, 6! Ritarda molto, dopo la casa, la destra, 2 più! Gira, ricorda, eh! Destra, 2! Il sinistra, 2 più! Destra, 6! Ritarda dopo il ponte, la sinistra, 1! 100! Dopo il 100, destra, 4, forse taglia! 70! Destra, 5, veloce, con polvere! 50! Al bivio, destra, 2! Che più, dopo, apre! Sinistra, 4! No! Per! Destra! E sinistra, 5! 30! Più, 200! Iulipi! Più, 200! E là sul cima, in cima, in cima, destra, 4 meno, sul torso, eh! Destra, 4 meno, meno, sul torso, 50! Dopo 50, a sinistra, 5! Frena a sinistra, 2 più, no! Destra, 5 meno, destra, 5 meno, destra, 3, veloce, subito, sinistra, resta a sinistra, poi salta e ritarda la sinistra, 3 sul ponte, in! Destra, 6! Bravante! Destra, 6! 40! Imposta a destra, per! Destra, 6! E sinistra, 40! Sfiora, sinistra e destra, in sinistra, 3, in! Destra, 3! Subito sinistra, 3 meno, meno, gira, quasi 2! Ritardo alla casa, destra, 4 meno, meno, continua, brutta, ricorda, eh! Subito sinistra, 2, tonda! Poi... Sgancia a destra, alla zebra diventa 4, lunga, apre, poi chiude 3, meno, meno, in! Sinistra, 2 più, quasi 3! Al parcheggio, destra, 1, entra! In sinistra, 1! E... Destra, 2, esci! 70! Stacca a destra, 3 meno, 50! Dopo 50! Sinistra, 3 più, buona! Ricarda e sacrifica la destra, che arriva dopo, per la sinistra, 2 più! 70! Destra, 6! Fidati, continua, 6 sul dosso! Arrai, diventa 5, meno, meno, eh! Con dosso! E poi, ritardo a destra, 4, chiude, chiude! Per sinistra, 6! Ritardo a destra, 4 meno! Subito sinistra, 2! 30! Ritardo a destra, 2! Gira, gira, eh! Questa gira, gira! Ricorda! 50! Dopo 50! Sinistra, 2! Gira, tonda! In! Destra, 2! Gira! 40! Dopo 40! Alla zebra! Sinistra, 3! Meno, quasi 2! 50! Destra, 3! Lunga, 50! Sfiora a sinistra! Vai giù, a destra! E fai molta attenzione dopo la seconda destra! Entra Shikan, a destra, per 4! Sinistra, piena! Stai a destra! E pelo la sinistra sul tossone, eh! A rail! Vai a sinistra! Affinerai! Destra, 4! Per sinistra, 3! In due tempi, corti! In secondo, pieno! 30! Sinistra, 4! Meno! Alla sieve, fai attenzione, eh! Destra, 2! Meno! Imposta! La sinistra, che diventa 3! Quanto sale? Falla piena! 50! E poi entrata Shikan! Sinistra e destra! 70! Sono strette, eh! Occhio allo spigolo! Destra, 3! Stretta! Nel paese, vai a sinistra! In, destra, 3! Meno! E sinistra, 2! 70! Settanta, destra, più, 100! Occhio dopo, eh! Sacrifica la sinistra, 4! Per, stacca la destra, 1! In! Destra, 1! Esci, 30! Sinistra, più, 70! Settanta, destra, più, 70! E sinistra, più, 70! Entra Shikan, sinistra, per 4! Allo spigolo, destra, più, 50! Dopo, 50! Alla zebra, destra, 4! Più! Per, sinistra, 4! Più! Continua, piena, fino al muro! Poi, a Rai, destra, 4! Meno, gira, gira, chiude tanto, eh! Occhio! Quasi, 3! Sinistra, 3! Alla zebra, diventa 3! Meno, meno, gira, tonda! In! Destra, 3! Meno, meno, stringe! Subito, sinistra! Sgancia, destra! Allargati! A Rai, diventa 4! Meno! In! Sinistra, piena! E alla zebra, destra, 4! Meno, meno! Subitissimo, un po' sta a sinistra! Per la sinistra, 3! Chiude un po'! Aspetta! Oh! Oh, c'è l'olio! Eh, cazzo, sì! Chiude un po', lunga, eh! 50! Sinistra, 2! Cazzo! L'ha sentita, come? Eh? Ora glielo dio! Putta la miseria! Sì, ci vanno a buttare la roba! Cazzo! Cazzo! La miseria! Cazzo! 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 Grazie a tutti.